ecco dove stai a disgraziato che te fossino ammazzate a te e a quell'impriamore zosso di tuo padre sia quella che è piccola di mia madre se c'hai nervi per colpa di quella disgraziata di tua figlia e che con me ti viene a sfogare non mi vuoi dare la cena e non mi dare la cena ma che me frega a me ma basta che stai zitta ma quale zitta ma quale zitta ma sato vede un filo che ti è quasi vent'anni e mo' va assortato e non porta a casa manco una lira e non porta sti infame e uffa e che pippa che sei ma deficiente e frasica che so era tutto scapigliata mezza agnuda con le zine tutte sudato che le uscivano dall'onzinale ma perchè non se ne vanno a fa' la gratta che è che all'orso e il padre e il figlio e vuoi ammignotta di sua sorella? Amma! Azzuzzola! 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 ma quando che tu parita è venuta a casa e ti ha trovato con l'amico dentro al letto dove altrimenti από i tuoi piccoli.. fa' la finita discraziata che domani quando ti incontro in piazza ti stranno tutti gli capelli che c'ha in testa che ti faccite ammazzate…. ma disgraziata a te e tutta la famiglia di Magno ha fatto i morti di fame mamma Maria ammazzata ma te l'ho in sta zitta ma quale zitta è zitta te parli sto magno c'ha un fame sono quattro anni che sta qua e mai una volta che ti avessi detto dietro più a ste mille lire paga la coleta da all'uscere sto santo sto disgraziato e il padre andeggiava avanti e indietro le ombre della macadur che erano botte prese forse quando era ragazzino in gioventù quando faceva il soldato Armanua a cent'anni prima eccolo lì sto magna c'ha buono niente e ora basta ma e c'hai stufata a me non mi hai stufata e lavora? e non lavora? aiuta in casa? e non aiuta? ma anche la vuoi in realtà? io non me la pianto manco per niente si me vado e baccaglia baccaglia quanto me pare hai capito si? so il paino delle mie coglioni ma fammene a nata a voi a sentirmi baccaglia ancora brutto delinquente profondo delinquente la prima cosa di fare